E anche noi ci siamo, ci siamo anche noi contro sti gufi che tanti ne ho sentiti, occhio, occhio, tiè, tiè, sì, dopo tredici anni anche noi in semifinale, anche noi dopo tredici anni, dopo tredici lunghi anni ci siamo anche noi in semifinale, ci siamo anche noi con Barella, con Lautaro, eccolo, Lautarino e Correa, si è assegnato Correa, era segno che questa era un'ipoteca sulla semifinale, madonna, madonna, è stata anticipata, è stata anticipata, godo come un riccio, godo, godo come un riccio, a differenza di qualcuno gli abbiamo fatto vedere come si gioca a calcio, no? Ripartenze, Mike Magnan e Kaku Mukaz, questo è il gioco, questo è l'Inter signori, pazzi come non mai, in campionato famo schifo e in Champions se risorgiamo, questo è l'Inter che voglio vedere sempre, questo è l'Inter che vi aspetterà in semifinale, questa! e adesso aspetto i cugini, adesso aspetto i cugini, bravi tutti, bravi tutti, un po' di luce e ombre Brozovic, ma sti cazzi, sti cazzi pure che è finita 3 a 3, che ci siamo distratti nel finale, ma sti cazzi, Giovao Mario, Giovao Mertao, l'hai visto come si passa in Champions? lo hai visto come si passa in Champions? Ole, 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 inter, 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 si! è così che voglio godere stasera, c'è te, Gufi, che vi ho sentito da lontano, è da lontano che vi sentivo, te, te, zucca, zucca! perché è così che voglio, è questo che voglio, e questa squadra ve lo dimostrerà un dimarco imponente, una squadra perfetta stasera, una macchina da guerra, non mi interessa un cazzo che poi è finita 3 a 3, il 3 a 3 lascia il tempo che trova, emozioni allo stato puro, emozioni allo stato puro, davanti al zanzino, davanti al nostro pubblico, questi ragazzi ce l'hanno fatta, questo gruppo ce l'ha fatta, e siamo partiti contro l'ognio pronostico, Bayern, Barcellona, chi ne ha più ne metta, si, adesso un po' mi riattirebbe un figa della squadretta, fino a quando mi faceva comodo la squadretta, zucca, zucca, si, insieme in finale, si! Ehi!